I suoni dell'abbandono. Nonostante la tua bellezza e candida tranquillità, trovo tutti i tuoi portoni chiusi, anche in una splendida giornata di mezza estate. Ai balconi solo erbe aromatiche, mentre le cicorie si fanno spazio tra le pietre. I tetti di metallo rintoccano col sole. È lecito mi viene da domandarmi, dove sono i tuoi abitanti? Nel tuo silenzio risuonano ancora i campanacci delle mucche al pascolo, il martello del fabbro e i canti delle donne mentre cucinano e stendono i panni. In lontananza invece sento le grida euforiche dei bambini giocosi e le urla strazianti dei feriti che soggiornano nell'ospedale da campo. Grazie, grazie Andrea.